Questa è la storia di Lapić, un giovane apprendista calzolaio. La vita era molto difficile per il piccolo Lapić. Non aveva né padre né madre e doveva lavorare dalla mattina alla sera per guadagnarsi da vivere. Ogni mattina si svegliava prima che il sole iniziasse a illuminare i tetti della piccola città e cominciava a lavorare mentre il suo padrone, il calzolaio Skouler, dormiva ancora profondamente. Buongiorno, piccolo Lapić. Oh, tu lavori più di chiunque altro. Amo il mio lavoro e ci metto molto impegno per farlo bene, ma devo dire che ciò che più mi spinge a farlo senza un attimo di sosta è la paura che mi incute suo marito. Non devi aver paura di mio marito, che anche abbaia non morde. Speriamo. Vorrei arrivare a stasera senza tracce di morsi. Silenzio! Il borgomastro sarà qui a minuti. Ci accomodi, prego. Qui, per favore. È un'indecenza, non entrerò più in questo negozio. Mi sono sbagliato. Credevo che in questo posto ci fosse un bravo calzolaio, invece c'è solo un perfetto incapace. Vieni, figliolo. Caro signor Skouler, mi dispiace per come è andata con gli stivali, ma lei è stato ingiusto con me e io non posso più sopportarlo. Proverò a cercare una vita migliore. Lapić. Buongiorno signora, io mi chiamo Lapić, sono apprendista calzolaio. Se vuole posso ripararle queste scarpe. Credo proprio che non ci sia più niente da fare per queste povere vecchie scarpe. Ci vorrebbe un miracolo. Lei non ci crederà, ma io riuscirò a ripararle in 4 e 48, vede? Un punto dietro l'altro. Finito. Magia, magia! Oh, grazie mille. Siate prudenti lungo il cammino. Evitate le strade buie. Da queste parti gira della gente poco raccomandabile e più di uno sfortunato viandante è stato aggredito. Grazie, saremo prudenti e non daremo confidenza agli sconosciuti. Stammi a sentire, Lapić. Anche se sei molto giovane, c'è in te una forza di cui neanche tu sei cosciente. La tua cortesia, la tua benevolenza verso il prossimo, il tuo coraggio possono fermare il carro del male che vorrebbe travolgerti. Ma state attenti, miei cari figlioli. Avete ancora una lunga strada da percorrere.